昔々の物語です。ある日ある時、美しいユニコーンのお母さんから赤ちゃんが生まれました。その中になんと白い角のユニコーンがいました。名前はユニコ。なぜかこのユニコだけが不思議な力を持っていました。ユニコは不思議なことに人々の心を明るく優しくすることができたのです。君の名前はユニコ、それしかわからない。白い角のユニコ、寂しがり屋の迷いの人々は誰もが幸せに暮らせるようになったのです。Gli dèi, infatti, pensavano che solo a loro spettasse decidere della felicità della gente. È un affronto all'ordine naturale delle cose. Oh, la felicità dovrebbe essere solamente il risultato di anni e anni di sacrifici e di duro lavoro. Bisogna fermarla! Sono d'accordo con te! Giusto, la gente sta perdendo il rispetto per gli dèi! C'è soltanto una cosa da fare! Che cosa? Unico deve morire! No, aspetta un momento! Oh, poveri noi! Calma, calma! Noi dobbiamo essere misericordiosi! Potremmo mandarlo in esilio da qualche Ma parte, Ma sì, certo! No? Ottima idea! È un favore che potremmo chiedere al vento dell'ovest! Oh, vento dell'ovest, vieni qui! Ecco. Abbiamo una missione da affidarti. Devi trovare la creatura di nome Unico, portarlo lontano, molto lontano, e lasciarlo sulla collina dell'oblio. Oh. Anche se passeranno migliaia e migliaia di anni, Unico deve restare là, in esilio, lontano da ogni creatura vivente. Dovrà essere come se non fosse mai esistito. Obbedirò al vostro desiderio. Povero piccolino, devo sottrarti a tua madre e portarti in un posto dove sarai dimenticato per sempre. E fu così che ebbe inizio il lunghissimo viaggio del nostro piccolo unicorno Unico.
No, non ci riesco. Non ha importanza quello che diranno gli dèi. Non posso abbandonarti sulla collina dell'oblio. Ti lascerò qui, su questa terra avvolta dalla foschia, in questo posto ai confini del mondo, lontano dagli uomini e dagli dèi. Gli dèi non si accorgeranno mai della tua presenza qui, se non la rivelerai tu stesso usando i tuoi poteri magici. Ma siccome sei solo, non credo avrai mai l'opportunità di farlo. Addio, unico. È questo qui. Oh, salve! Ti disturba la mia solitudine? Oh, ma allora c'è qualcuno? Salve, il mio nome è Unico. Non mi interessa come ti chiami. Devi lasciare questo posto immediatamente. Chi sei, signora statua? Come ti permetti di chiamarmi statua? Non vedi che sono un diavolo? Oh, come sono felice adesso che ho scoperto che almeno c'è qualcuno. Io no! Esci subito da questo tempio! Oh, perché devo andare via? Perché io sono il diavolo della solitudine. Ecco perché. Cos'è la solitudine? È l'essere completamente soli. Completamente soli? Ma adesso che sono qui io, possiamo diventare amici, no? Non dire sciocchezze! Perché un diavolo dovrebbe diventare amico di uno come te? Vattene! Ma non ti arrabbiare! Ma che cosa ho detto? Diventiamo amici! E tu
vattene, è colpa tua se papà è andato in pezzi, vai via! Mi dispiace, ma vivi veramente qui tutto solo? Oh? E questo cos'è? Vattene via! Stupido, non lo sai che i diavoli sono terribilmente feroci? Adesso che mio padre è andato in frantumi, sono io il nuovo diavolo della solitudine. Perciò ti consiglio di dartela subito a gambe se non vuoi che mi arrabbi. Mi dispiace che tu l'abbia presa male. Volevo solo fare amicizia io. Cos'è l'amicizia? I diavoli non fanno amicizia con nessuno. Ma è la cosa più semplice del mondo. Vuol dire che ci raccontiamo le cose, che giochiamo insieme. E che posso anche darti i pugni sul naso e dirti le parolacce? Beh, no, non è proprio così. Senti, pur di diventare tuo amico, sono disposto a darti quello che vuoi. Qualsiasi cosa. Qualsiasi cosa. Dici davvero? Sì, dico davvero. Proprio davvero, davvero, davvero? Sì, te l'ho detto, no? Proprio davvero, davvero, da... Perbacco, credo di aver perso il conto. Sono un tipo di parola, io! Va bene, ci sto. Ok, quello che voglio è il corno che hai in mezzo alla fronte. Cosa? Certo, così non dovrò aspettare di diventare adulto per avere le corna da diavolo. Se posso usare il tuo. Il fatto è che senza il corno spariscono anche i miei poteri. Andiamo. Ti aspetti forse che io ti creda? Non ricordi cosa mi hai appena detto? Mi hai detto che se fossimo diventati amici mi avresti dato tutto quello che avrei voluto. Sì, ma non il mio corno. Adesso capisco. Hai voluto prenderti gioco di me, vero? Mi hai raccontato un sacco di frottole. Sparisci! Vai via! Guarda che sono arrabbiato sul serio. それにオイラ得体の知れないやつとは口を聞かねえたちなんだ。あ、もう聞いちゃったけどな。だけどあいつ何やってんだ。せい、悪魔くん。ねえ、遊びに来てくれたんだろ。ねねねね、バロウ、遊びに来たんじゃねえ。ちょっと通りがかっただけで。なあ、それよりもその爪よこせよ。そしたらいろいろ付き合いもできるじゃんか。ね、いい子だからよこしないよ。いやない。二度と起きてやんないからだ。その愛で
ユニコのやつがここへ来なければおいら一人ぼっちと割り切って結構気楽だったんだよ。あいつのおかげでどういうわけかめちゃめちゃに寂しい気持ちになっちゃったんだよな。もういや、うん、ユニコche cosa ci fai qui? Non ti avevo ordinato di non metterci più piede? Sono venuto perché pensavo volessi il mio corno. Che? Veramente tu? Tu mi vuoi dare il tuo corno? Sì, perché ci tengo molto a diventare tuo amico. Ma devi promettermi che ti prenderai cura del mio corno e che c'è ancora una promessa che devi farmi. Quale sarebbe questa promessa? Che me lo restituirai quando sarà passato un giorno. Me lo dai per un solo giorno? Posso avere il tuo corno soltanto per un giorno? Avaraccio che non sei altro. Lo sapevo che non c'era da fidarsi di un tipo come te. Questo significa che non vuoi essere mio amico? Oh, no, no, no. Ok, d'accordo, accetto. Ah, davvero? Sì, però naturalmente accetto di essere tuo amico soltanto per un giorno. Oh, certo, ok. Ok, prendilo pure. Come faccio a toglierlo? Basta tirare? Così? Ci sono riuscito. Non dimenticare di restituirmelo alla fine della giornata. Per tutti i diavoli, si è staccato davvero. A proposito, andrà bene sulla mia testa. Dai, bello! Smettila, si può sapere che cosa ti è preso! Come sarebbe a dire? Che razza di domanda? Stiamo giocando, naturalmente, non era quello che volevi! Ma no, scendi, sei troppo pesante! Oh, smettila di lamentarti, sei tu che volevi giocare, no? Senti, la vuoi smettere di frustarmi con la coda? Non mi piace! E invece mi sto divertendo da pazzi, chiudi il becco e continua a correre! Yuppie! Non mi piacciono le smancerie. Aio. È mai possibile che tu non sappia come si gioca con un amico? Oh, e cosa dovrei fare secondo te? Beh, per esempio, potremmo semplicemente fare quattro chiacchiere. Oppure potremmo giocare a nascondino. Ci sai giocare a nascondino tu? Così tu proponi di giocare a nascondino o di fare quattro chiacchiere? Guarda qua! È così che giocano i diavoli! È così che a noi diavoli piace giocare. È molto più divertente del nascondino o di qualsiasi altro gioco. Non lo trovo affatto divertente. Finirai col rovinare il mio corno. Smettila. Smettila. Cosa hai intenzione di fare? Adesso ti raggiungo e ti do una colpata! Finiscila! Non mi sembri molto bravo a questo gioco. Devi cercare di essere più veloce se vuoi tentare di sfuggirmi. Eccola! Ora ti prendo! No, ecco, no, vai!
Sei arrivato al capolinea, amico. È ora di scendere. Oh, questo gioco sta diventando troppo pericoloso. Davvero? Lisa, aiuto! Senza il corno non riuscirò mai a salvarmi. Lisa, aiuto! Non ti capisco, non conosco il significato della parola aiuto. Aiutami, per favore! Scendi e vieni a salvarmi, altrimenti annego! Che hai voglia di scherzare, forse? I diavoli non fanno queste cose, non lo sai? A fuoco! Amo, mi ha schiattato un sottosilo, mi devo sottanare! ちっとも眠くならねえ。本当にもう あいつを助けるなんて悪魔そんなことしちゃいけねえね。だけど角は返さなきゃな。約束は約束だもんな。悪魔は約束を守れって父ちゃん厳しかったからな。この砂が全部落ちなきゃ一日経たないんだよな。ああ、もう。もういいじゃない。呪い時計だな。もう。早く落ちろよ。でないと約束が果たせないじゃないか。もう。とえこれで一日経ったってわけだ。じゃ、約束だからユニコに角を返しに行こうと。ユニコ、角を返すぜ。どこにいるんだい。あんな大きい流されちゃってばっかだな。今届けに行ってやるぞ。おっちって、だらだらだ、まずいんだよ、まずいんだ。おいら、海は苦手なんだもんな。No, ho fatto una promessa e la devo mantenere. Geronimo! Arrivo, Unico! Nessuno riuscirà a fermarmi. Unico! Ecco. Prendi il tuo corno, ho riportato il tuo corno. Non hai sentito? Ecco il tuo corno. Il tuo corno, hai capito? Unico, rispondimi, Unico. Apri gli occhi, tieni il tuo corno. Lisa! Sono venuto per restituirti il tuo corno. Mantengo sempre le promesse io. Oh, Lisa, grazie. Non mi devi ringraziare. Cosa c'è? Che ti succede? Unico, l'acqua salata è un veleno per noi diavoli. Nonostante questo sei venuto a salvarmi. Io non sono venuto a salvarti, ma a mantenere la mia promessa. Addio adesso. Addio, Unico. Addio. Addio. Grazie, Pinsol.
che scherzo è questo? Com'è possibile che io sia ancora vivo? Si può sapere cosa diavolo sta succedendo? Unico. Se qualcuno mi ama sinceramente, ho il potere di trasformarmi in quel forte unicorno che hai visto. Perciò credo che tu mi ami, Beezle. Eh? Che cosa hai detto? Amarti? Ah, basta, per carità. La parola amore mi fa venire il prurito. Ah, come ti è venuta in mente una cosa di questo genere, disgustosa? Andiamo, Beezle, non fare così. Lo sai benissimo anche tu che mi vuoi bene e che pure io te ne voglio. Stai tentando di uccidermi, è così, vero? Non voglio più sentirti. Ti darò un'altra prova, guarda. Oh! Che cosa diavolo? Oh! È un corno! Un corno soltanto mio, finalmente! Grazie! Evviva! Ho un corno anch'io! Anch'io ho un corno, proprio come quello di papà! Ora sì che sono un vero diavolo! Evviva! Oh no! È scoppiata una grave epidemia di felicità sull'isola del diavolo della solitudine. Deve essere unico. Non può essere che lui. A quanto pare il vento dell'ovest ci ha traditi. È meglio chiamare il vento della notte. Vento della notte, vieni qui. Oh, ecco. Oh, poveri noi. Il vento della notte è al vostro servizio. Devi portare Unico lontano da qui. Molto lontano da qui. Devi portarlo sulla collina dell'oblio, capito? Eseguirò, Dei, il vostro ordine. Unico! Dove sei? Vieni qui, Unico! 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 Oh, sei tu! Salve, vento dell'ovest! Unico, gli dèi hanno scoperto il tuo nascondiglio. Vieni via con me immediatamente prima che ti trovino. Non puoi più restare qui ormai. No, no, io non voglio andarmene via da questo posto. Non hai scelta. Se ti trovano, ti manderanno sulla collina dell'oblio. Su, andiamo. Non c'è tempo per discutere. もうお忘れなさい、この世界のことは。ユニコー！おい、ユニコー！ユニコー！ユニコー！おい、ユニコー！おい、どこへ隠れたんだよ！おい！ユニコーってろ！ユニコー！ユニコここなんだな。おいユニコ、どこ行ったんだよ。ユニコ、悪魔くん。あ、ユニコ、どうしちゃったんだ、そこで。なんだなんだなんだてめえこの。ユニコをどこへ連れて行くんだよ。せっかく仲良くなったのに。Thank you.
trovo adesso? Vento dell'Ovest? Dove sei andato? Ciao, come ti chiami? Sono solo un'altra volta. Cosa faccio adesso? Ciao a te.
Guarda, credo che questa sia una foresta incantata. Somiglia a quelle che ho visto sul libro di cui ti parlavo. Quello mi sembra il posto ideale per attraccare. Vedrai, Unico, troveremo la strega. Sì, ma sei proprio sicura che riusciremo a trovarne una? Cosa? Non hai fiducia in me? In questo caso credo che sia meglio che continui il viaggio da sola. Non è niente. Che ti prende? Non sarai uno di quei gatti fifoni, spero. Si dà il caso che in momenti del genere sia legittimo che una signora chieda aiuto e protezione a un gentiluomo, ecco. Mamma mia! Non c'è da aver paura. Dai un'occhiata. Deve essere la casa di qualcuno. Ehi, sarà la casa della strega. Che fortuna! Mamma mia, che disordine! Non dà l'impressione di essere una casa abitata. Che peccato, la strega deve essere andata via. Ecco, forse sarà andata a una riunione di streghe e siccome era in ritardo sarà volata via sulla sua scopa senza avere tempo di sistemare. Io ho l'impressione che tu abbia letto troppe favole, Katie. Potrebbe tornare da un momento all'altro. Credo che ci convenga aspettarla. Spero che ci sia qualcosa da mangiare. Chissà che cosa mangiano le streghe. Ah, il mio piatto preferito. Ti ho preso, Ne vuoi uno? Non mangio gli scarafaggi e tu non dovresti farlo, sono disgustosi. Lo stomaco mi fa male, sto morendo di fame. Andrò a cercarti qualcosa da mangiare nella foresta. Unico! Wow, è proprio lei la strega! Te l'avevo detto che sarebbe tornata e visto che avevo ragione! Il mio sogno si è avverato, che bello! La soglia sembra che diventi ogni giorno più alta. Oh, guarda, non mi aspettavo di trovare un ospite così simpatico. Scommetto che hai fame. Vieni, ti darò qualcosa. Su, andiamo, Katie. Cerca di calmarti. Non si tratta di una strega, ma soltanto di una vecchia. Non capisco di cosa stai parlando. Certo che è una strega e sono sicura che ci darà qualcosa di magico da mangiare. Ah, eccoti qui. Scommetto che hai la pancia vuota, vero? Ecco qui. Queste patate dolci sono per te. Va bene? Tutto qui, Unico. Io mi aspettavo qualcosa di più magico delle patate dolci. Spero che adesso mi crederai. È soltanto una vecchia e non una strega. No, sono sicura che si tratta di una strega. Ecco, forse in questo momento è troppo stanca per usare i suoi poteri e si sta riposando un pochino. Oh. Sei un po' strana, sei una gattina carina, sai? Sì, certo, lo so perfettamente anch'io di essere una gattina molto carina. Il fatto è che non voglio proprio essere un gatto. E se vuoi essere felice, accontentati di essere quello che sei. Diventare una strega è la cosa che più desidero al mondo. Mi raccomando, dormi bene, così mi insegnerai tante cose. No, grazie, ne ho avute abbastanza. Cosa? Se mangio un'altra patata dolce, credo proprio che scoppierò. Non mi dà ascolto. Perché non lasci perdere? No, non lo farò mai e poi mai. Una gattina strega è una cosa un po' strana, ci hai pensato? Conosco qualcuno che non lo troverebbe strano. Sì, può essere, ma... In ogni caso, la prima cosa che le chiederò di fare sarà di trasformarmi in una ragazza. Me lo immaginate come sarebbe Katie se fosse una ragazza? Vorrei tanto che il suo desiderio si avverasse. Abbia riposato
Abbi pazienza, amicetta. Ti darò da mangiare non appena avrò finito di stendere i panni. Allora, quando mi trasformerai in una ragazza? Sì, sì, ho capito. Andrò immediatamente a raccogliere delle patate dolci per te, va bene? Si comporta come se non capisse quello che le dico. Chissà, forse non è una strega. Oh, come sono infelice. Fa che il desiderio di Katie diventi realtà. Credo che sia meglio stenderlo. Qualcosa per ringraziarla? Certo, è proprio una strega ed io farò tutto quello che mi dirà di fare. Ah, com'è eccitante! Nonna! Si può sapere che cosa ci fa qui una signorina come te? Su, non prendermi in giro. Lascia che ti aiuti. È la sola cosa che possa fare per contraccambiare il fatto che mi insegni le tue magie. Shiroyo gin no omeme ni pinto hige hayashi. Non devi pulire il pavimento, posso benissimo farlo io. Oh no, non se ne parla nemmeno. È l'unico modo che ho per pagare il mio debito. Atashi kuro nyango te ashi wa. Il mio cibo preferito. Lascialo. Le signore non catturano gli scarafaggi con le mani. Vedi, Katie, dal momento che sei diventata una ragazza devi imparare a comportarti come tale. Ora ci penso io. Mamma mia, non è giusto che io faccia questi lavori perché sono una ragazza. Voglio scoprire cos'altro significa essere una fanciulla. Katie. のせいなんだよ。え？どういうこと？僕、相
になった時しか力が出せないんだ。じゃあ私のこと嫌いになったっていうのね。いいわよ、私他を当たってみるわ。さよなら。じゃあ、あのおばあさん窓じゃなくたっていいじゃないか。あんなに優しい人なんだもん、幸せに暮らせると思うよ。悪いけど、私諦めがいい方なの。よそ行って本物の魔女を探してみるわ。あのお嬢さん、自分のお家へお帰りになったと見える。お前はまたどこへ行ってたんだよ。それは綺麗なお嬢さんがいらしてたんだよ。明日もまた来てくださるかね。Dimmi, piccola, vivi qui, in questa foresta? Sì. Come ti chiami? Io mi chiamo Katie. Katie? Che buffo nome. Lo sai chi sono io? E come potrei saperlo? È la prima volta che ci incontriamo. Sì, è vero. O è molto ingenua o è molto sciocca. E per giunta è poco più di una bambina. Sono il barone Degost, signore di questa foresta. Ah, allora vive anche lei da queste parti. Dov'è la tua casa? Ecco, si trova laggiù. Domani sera dopo il tramonto ti aspetto al castello. Darò una grande festa e il mio desiderio è che tu venga a cantare per me. E che cosa dico alla nonnina che vive a casa con me? Può venire anche lei alla festa? Una vecchia signora. No, devi venire da sola. E non devi dirlo a nessuno. Te lo proibisco. D'accordo. A domani sera, allora.
Devo trovare il modo per liberarmi di Unico. Domo yosu ga hen da na. Thank you.
Oh. È come se camminassi a 2 metri da terra. Sentono. Accidenti. Mai visto un posto così bello. Mi fa venire voglia di ballare. Lai, la, lai, la, lai, la. Benvenuta, Katie. Sai, bambina, sei ancora più graziosa stasera. Ricordi? Ti ho invitata qui per cantarmi una canzone. Bagnati la gola con un sorso di questo vino e ti garantisco che canterai come non hai mai fatto prima. Che buon profumo! Bevine ancora. Bevi, Katie. Bevi pure quanto vuoi. Questo posto è enorme. Sto meravigliosamente bene. È la voce di Katie. Ne potrei avere ancora? Oh, oh. Katie sta bevendo decisamente troppo. Non c'è più vino. E adesso che si fa? È venuto il momento di cantarmi la tua canzone, Katie. Ah, sì, certo.
signor barone? Non sa assolutamente quello che sta facendo. Ho imparato questa stupida canzoncina da un gatto che conoscevo, ma non mi è mai piaciuta un granché. Non ha un po' di pesce per caso, signore? Ho una fame da lupo. Che strana ragazza. Spero tu stia facendo un bel sogno, visto che è l'ultimo che farai. Cos'è questo rumore? Katie, svegliati! Da brava Katie, svegliati! Oh, Unico, cosa vuoi? Cerca di sbrigarti, Katie. Potrebbe tornare da un momento all'altro. Spero che torni presto. Katie, per favore, svegliati! Devi alzarti immediatamente! Katie, dobbiamo andarcene da qui. Andiamo, Katie! Ehi, ragazza, dove sei andata? Sapere che cosa stai facendo? Su, avanti, vieni! Ma che strana creatura è questa? Andando da lui ora e devo fare in fretta.
Allora vuol dire che anch'io verrò con te. Unico è il solo amico che abbia mai avuto. Devi portarmi con te, non puoi lasciarmi qui. Non posso. Si sta facendo buio e da un momento all'altro il vento della notte ci sarà addosso. Se vogliamo salvarlo, dobbiamo muoverci. Così sia. Ti porterò con me, piccolina. Oh, urrà, urrà! Partiamo, cosa aspetti? Il vento della notte avanza in fretta. Non riusciremo a sfuggirle. Ehi, guarda laggiù, sta spuntando il giorno. Dai, che forse ce la facciamo. Forza! Hanno oltrepassato i confini del mio regno e io sono impotente alla luce del giorno. Unico, stiamo arrivando. Quando verrà la sera, il vento della notte ritornerà. Devo riuscire a portare via Unico da questo posto. Laggiù, guarda! Unico! Unico! Certo che sono io, sciocco quadrupede che non sei altro. Chi vuoi che sia, eh? Chi vuoi che sia? Oh, e dov'è Katie? Che cosa le è successo? Katie? Katie? L'avrà sicuramente riportata al castello. Così è questa l'accoglienza che ricevo dopo aver fatto tutta questa strada. A proposito, come hai fatto ad arrivare qui? Mi ha portato lei. Chi? Vento dell'ovest. Unico, gli dei hanno scoperto dove ti trovi. Devi venire subito via con me. Non posso. È tutto come prima. Se ti trovano, ti manderanno sulla collina dell'oblio. No, non posso venire con te adesso. Non posso andarmene se prima non avrò salvato Katie. Non c'è tempo per questo. Vieni, svelta. Aspetta qui, tornerò presto, vedrai. Oh, Unico! Ehi, aspettami! Questo odore e questo posto fanno venire la pelle d'oca. Unico! Unico! Oh no, Katie! C'è qualcosa di marcio in quel tipo. Dove stai andando? Ehi, non ce la puoi fare! Torna indietro! Ah!
non c'è un minuto da perdere. Dai, Unico, cerca di fare più in fretta che puoi, svelto! Non faccia caso a me, signorina, sono un suo amico. Svelti! Persino più brutto di mio padre. Quella simpatica ragazza. L'incendio farà morire tutti gli animali della foresta. Diesel, porta tu in salvo Katie. No, Unico, non farlo. Sei forse diventato pazzo. Torna indietro. Thank you.
più bisogno di questo stupido corno. Guarda, te lo restituisco. Per favore, apri gli occhi. Assumere questa forma perché avete dimostrato di amarmi sinceramente. Oh, unico, unico, sei assolutamente stupendo. Credo ai miei occhi. Guarda! Oh, mi sono completamente dimenticata della nonnina. Ehi, unico, forza, cerca di sbrigarti. Adesso tutto è finito, unico. Presto il vento della notte sarà qui. Dobbiamo sbrigarci. Vieni, su, vieni. Teti, Beezle, addio. Ehi! Commuovendo. Cosa diavolo sarà successo a Unico? Yuppi! Ehi, Unico! Unico! Dove ti sei cacciato? Povero me, non sarà scomparso un'altra volta. Sei pronto per partire, Unico? Katie, spero che sarai tanto felice qui.
Ora che ci penso, cosa ne sarà stato di quella gattina nera e di quello strano animale con il corno in testa? Arriverà anche lui prima o poi. Mi ha salvato la vita, sai? Con la sua magia si è trasformato in un grande cavallo bianco con le ali. È volato in alto nel cielo e ha ucciso il mostro cattivo. Oh, un cavallo bianco con le ali? Allora era... era... un unicorno, non ci sono dubbi. Ho sentito tanto parlare di un piccolo unicorno che ha il potere di portare la felicità a tutte le persone che incontra. Purtroppo però pare che non gli sia permesso di fermarsi a lungo con quelli che ha reso felici. Cosa? Che hai detto? Non è vero, non ci credo. Non gli permetterò di andarsene via. Unico! No, è inutile che lo chiami, bambina mia. Tanto non serve a niente, non ha scelta. Deve assolutamente andar via, capisci? Ma sta tranquilla, continuerà a proteggerti anche da lontano. Unico! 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 Dove sei andato? Oh no, non è possibile, non portarlo via un'altra volta! Oh? Io non voglio il corno, non puoi lasciarmi, portami con te, mi senti? Portami con te! Unico! Tanto non riuscirai a sfuggirmi, riuscirò a trovarti dovunque andrai! Addio, Beagle. Unico! Addio, Katie. Ai tomar.